Il mondo che affidiamo al futuro. Scende lento il fiume, parla lingue passate, di cieli specchiati in acque limpide, sorridenti a voci cristalline di donne in ginocchio sul bucato. Dall'odore del vento di ginestra, dei colori tenui e forti tutto intorno, e di quanto con rapida sferzata l'onda rosso sangue di riscossa passò, soffocando pesci e rane, mentre brandelli umani e baionette a fatica scendevano nel gorgo e di un giorno molto tempo dopo, di grosse buche vicino agli argini, tomba per bidoni immondi e puzzolenti, e di come legarono il destino di uomini futuri ai seni da pallottoliere di certe banche.